In Grecia, ai tempi del matrimonio di Peleo e Teti Intanto al matrimonio Alla più bella Potente Zeus Dio di tutti gli dèi Ho scelto un giovane di nome Paride Figlio di Priamo, nonché re di Troia Per scegliere chi tra voi tre bellissime dèe Meriti questa meta Paride, per te Guardatelo, che gli si riportura questo ragazzo Vieni qui Paride, vieni qui Ok, per te c'è Avrodite Prego, che avete appena visto Guardatela, di figure armoniose E che sorriso, forza forza Ok, faccio A te la scelta, mio giovane amico All you need is love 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 All you need is love